Com'è bella Napoli che stracca, eh? Non c'è sempre sonnata. L'hai sempre voluto tutta quanta per me in questa città. Ma volevo che ci partire con nessuno. Solo lì mi ammardava. Con tutta che la caccia portata. Ti ha fermato? Se quando fermo mo, ci fermo con coronata e avessi fatto qualsiasi cosa per me la pigliare. Esci, mi so bello, quando fanno quello che dice il padrono. Perché se vogliono comandare da sua, diventano pericoloso. La democrazia non funziona. Perché i cani si mangiano fra di loro se non c'è questo bastone. Sanno battere. E te, rica, che non dà questo nulla, si cresce troppo. Io non voglio spartare più niente, se chi ne hai capito? Ma voglio migliorare così. Qualcuno che devo spazzire i cosci, ci sta sempre. Ma chi comanda qua? A questo momento, poi c'è da lui. No! In questa situazione, ognuno ha da fare parte sua. Ma dove sta che la merda il padrone di lui? Sei una merda, capito? Mi arrabbiamo. E poi posso assicurare una cosa? Che c'è stanno in Italia? Ci ripeghiamo tutto quello che conosco. Che comandiamo noi? Buongiorno. Io non chiedo a nessuno di tradizioni. Tu sei un milione. Ma cosa faccio per io che combino a mandare? Io vi chiedo solo di prendere quello che era già posto. Noi accendiamo loro e tutti quelli scemi che si portano a presa. Se venite a prestare, mettiamo i cosci a che mi fanno. Ci siamo mai nemmosti. Tutto quanto teniamo una ferita. Un'umiliazione. Un morto agli anni. La mano che ci ha fatto male è sempre a stessa. Perché pensi che a chi comanda non si ha mai scurtato una cosa? Che sta pastando. Il potere suo. Stare in dei mani che stanno sotto a questo. Noi siamo figli di fantasma. I fantasma non trovano pace. La guerra è peggio la cosa, non so. Se tu con me non puoi mai sapere dove fornisce. Se in me fa la guerra, ma non sa bene a che parte pure in questo. La guerra sta cominciando. Se vogliamo vincere la guerra a una cagnicosa. E se cagniamo noi amici uno. La guerra marina non vince che è più forte. Ma che la mamma che facciamo la guerra. Ma vince che è più bravo a sbattare. E' una guerra aperta. Ci costa più assai. Ma non più molti i soldi. E' pistola. E' sordi sulla protezione a me. E' sordi non fermi nei colpi di pistola. E' sordi per me è bene, non è niente. La vita di una volta è piaciuta, non è traseggio. Mi pensi che è morto è meglio che lasciamo il campo santo? Non ci sarà la concorrenza. Che siamo apprisse all'orellata e si va a fermare. Lei ha altro sangue. Ma io non voglio sangue. Vedete che è giusto. Non l'avete insegnato voi. Che cosa è giusto? E' io. Ma ricordatevi. I morti sono assai. Tutti i morti che mi hanno lasciato a riposare. Ma erano a cercare la notte. A Lucca non morano a lasciare. Ma questo non è più a casa nostra. Questo non posso girare. La città ci ha mazzicato e ci ha sputato. Questa è la differenza tra l'essere. Tu stai a Roma, ma tu sei rimasto al secondo anno. E la casa nostra la bombina ha esplosato il giornale. Se vi incirciate ti sarai sempre una creatura. Tutto questo fuoco è il giornale. Prima che ha bruciuto la cosa. Secondi anni, amico, vieni scimato. E sei rimasto bloccato in tuo passato e non riesci a vedere il futuro. Il futuro sui contatti che hai già creato. Tu non vuoi capire che cosa sono cagnata. Non hai cagnato un cazzo. Lo so anche se ci sono. I compagni, sì. Hai capito con te lo dico? Hai scorto? Fa tutto quello che ci hanno fatto e stanno ancora a casa. Che i compagni? Sono io e te. Sono io e te, c'è tu. E stanno attendo così. Ma tu non hai pensato. Tu hai pensato a te. La famiglia tua. Tu lo sai perché sono quello che sono. Perché devo andare a vincere là così. Casi qualcuno mi stasso, cazzo. Io non mi faccio da parte. E io non mi faccio da parte. Mi spunti da parte. Dici quello che mi ha fatto. Io non mi faccio da parte. Non ti faccio da parte. Per riuscire. Ora andiamo, stoっていう, perché mi sono. E io mi sono e mi sonata. E io non mi faccio da parte. Per riuscire. E io non mi faccio da parte. E io non mi faccio da parte. Per riuscire odore per il suo diretto.